io ciao a tutti popolo di youtube bentornati in questo nuovo video siete su jump jump tv e sono jump jump welcome guys oggi doppio lavoro per me in quanto porto una reaction anche ora perché è uscito un nuovo pezzo di bello figo si tratta del coronavirus il titolo appunto è coronavirus e non vedo l'ora di vedere cosa ci dice bello figo riguardo a questa storia qui prima di andare alla reaction vi chiedo un iscrizione un like un commento una condivisione attivate la campanella per essere sempre attivi con il canale eh col coronavirus si tromba fatica ha ragione ok sentiamo la sua perla di canzone eh l'intro è spettacolare qualcosa di eccesso ragazzi ha già sintetizzato la situazione coronavirus ok lui è lineare il beat mi piace però di qualità ok ci siamo le mie le sue canzoni raga non lo so mi acchiappano me personalmente dopo un po' di ascolti che ho fatto le sue canzoni ho detto non mi dispiace perché comunque ho capito il suo stile è fatto così lo sta facendo apposta lo fa apposta lo sappiamo ha sintetizzato tutto tutto in due parole dice che cazzo vado a fare pezzi con tante frasi tanto flow tutti i miei amici hanno paura mi sembra giusto eh le fighe la prima cosa non si tromba è il suo guido fisso è un po' come c'è tua qualunque l'immagine di sfondo la copertina è davvero figa qualcosa di figo non tromberai per un po' amico la gente qua è tutta impaurita qualcuno ci può aiutare dalla psicose uscire no? lineare raga e ti rimane coronavirus poi lui è fantastico questo contrasto tra masterina e capello rosa con occhiali raga io non ho niente da aggiungere ho già detto tutto nella reaction lui è stato lineare ha diciamo evidenziato la psicosi che c'è ormai in italia per questo caso di coronavirus quindi insomma è stato linearissimo col suo modo di fare un bit che secondo me era il suo liere molto figo molto figo il bit raga io sono arrivato anche oggi alla fine del video ringrazio tutti voi che mi state supportando un ringraziamento speciale alla gente che vedo che sta commentando qua sotto noi ci vediamo alla prossima bye bye ciao Grazie a tutti.